sulla pasta col tonno ci metto il formaggio mi piace ci metto il pecorino romano si chiama romano ma il fan sardegna non l'ho mai capì a sta cosa manco me frega mi piace il pecorì sul pesce e te dirò di più ci bevo il virus ghiaccio di frigo col pesce sono americano metto il ketchup sulla pizza con l'ananas